Siamo un gruppo di Porto Torres, i Bizzini di Brimma, quando eravamo Bizzini. Quindi vi dedichiamo un po' di canzoni allegre, sia in italiano che in sassarese. Va bene? È in sardo puro, sì. Siamo tutti in Sardegna, no? Io capisco il vostro, voi dovete capire il nostro. Visto, noi siamo di Porto Torres, però è troppo forte questa cosa. Abbassala ancora, abbassa, è troppo in alto, ecco. Sì, basta così, dai. Ora andiamo a Tempio.
Grazie Maria Rosaria, i bizzinni di prima lo ascoltavo da voi d'ora, tutto su zero. Io sono Mario Monte De Ossi, fatto parte di un'associazione culturale che si narra dalla Simbolo. Saluto pure a nome di Rosa Corongio e Dolores Nieto che fanno parte di questa associazione che oggi non sono potuti tenere con noi. Giochiamo a denanti la tradizione in Sardegna, la limba, canto, ballo, tenore e tutto ciò che pertocca questa tradizione. Ringraziamo la direttrice Teresa Pugioni che ci ha ospitati noi e siamo contenti di passare un'icutta di ora un paraboisi. Come facciamo ascoltare un paio di poesia? Ringrazio Como, che poi non nisco, poi mi ha fatto sempre l'era dell'emozione, che hanno su una isso su una persona speciale, a me, e vi vivo ogni dia, in ogni su personale stiamo attento a su che le giuste esigenze si sono. Isso sino che non sono più ospite, ma sono residenti, che chiamare lo ospite, il figlio di ospite siamo noi, tutti voi. Comunque un ringraziamento particolare a Mariello De Montis, presidente della Simbolo, e a tutti i poeti, i cantatori e soprattutto la signora, l'unico elemento femminile che ci ha dimostrato di avere una voce stupenda. Grazie di cuore. E dopo, quando finiamo la serata, abbiamo un piccolo rinfresco dove ci tratteniamo, ci auguriamo un buon anno, che sia veramente un buon anno. Come divertitevi e auguri a tutti. Grazie a Teresa. Chiamiamo il suo primo poeta Gafino Marca de Cotronzano, che non legge una poesia. Ordine ragazzi. Saluto a tutti. È un onore proprio essere andando sempre a questa domus, sos anziani naramos. E stasera però io tiro che fia mai cosa verità e mi fa che piacere a essere in onda. Grazie a chi ha organizzato proprio questa serata, alla direttrice, alla Simbolo e a tutti. Cosa ho fatto? Si intende a parola? Cosa ho fatto? Una poesia proprio per i anziani di struttura in Tiresa, sanno 2022, ben zaiteri, a questa struttura su te che gli sanno 2026, ben zaiteri, a questa struttura su te che gli su mese. Si invito, ringrazio che premura, che ad ognuno stringa sas manos, che ancora affettuoso in saponura. Io sta maiato, che sos anzianos, fatto miam per elles a guida, che modas e contos tanto arcanos, che durano insamente pure nida, e servende a mia de imparo, reo canto resto in questa vita. Questo sincero, coriale imparo, che ne ha fatto in sa vita tesoro, che suo cammino ha mostrato chiaro. E ora a voi tanto onore, che a voi a bollo meritato da suo profondo intimo e suo coro. Appena su Dio disizzate, prova a pagare ogni vostro intento, canto in saluto, in vita restate. E Deus, da esalto firmamento, vos stende sa poderosa mano, che vela e spinta dai suento, sos annos vos imbatta da lontano, che nadolo pena e ne affanno, che in concaliera, in corpo sano. Deo, augurando vos buon anno, rendo onore a tutto su fiotto, che candappere, vinchi d'un vanno, da candaboris, a poi due cornotto. Grazie. Abbiamo deciso di dare un aumento di questa via a tutti i poeti e pure ai artisti, un ringraziamento
questa associazione alla Simbolo e questa cooperativa. Grazie. E come chiamiamo a Pierino de Villa, il sicuro di Codronzano. Sentente, sì. Sentente. Non devo dire, Rosano ha fatto una poesia proprio l'anzianotto, so che a me sicuro. E hanno fatto una poesia per il pezzetto di Savilla, spantosa, cittadella di Pierino, cosa cattare col vennito, e si spantosa e da Teresa. Dai tempo sbromene fino a tesa, sono bene che mi ne abbia pentito. C'è serata e quasi non può spessa, un zuneosi già si è divertito, su coro l'ho fatto e tanta cana, e sa verità in coro e bossana. Del suo travaglio fatto e si invita, voi sia da tutto risconosciuto, ma dolore noioso vostro bido, pensate, sa vita sia finita. Ma pur amore, in coro sentito, in questa bella matachita, di auguri che a voi sono anziano, mentre voi si stringo la mano. Con coro lo fate e con amore a nome mio e del suo Signore. Un aumento pure a Pierino. E come chiamiamo Antonio Fois dai Perfogas. Un applauso a Antonio. Buonasera a tutti. Ma si intende? Hanno marito mi ha fregato e mi ha fatto venire in oche, ma sono contento merda. Che te ho tripaglio in una manutenzione di una struttura che costa in Perfogas. E tanto Duca sono sempre in mezzo a collega a Bottolo. Tanto dopo fatto, io ho preparato una longa, ma vedo che siamo su con i muzzo, come te la capite, seria o bugliante? Bugliante. Bugliante, sì. Cosa seria viene abbastanza? Infatti con la po' di mano, tanto, siccome in domo abbiamo su un collega nostro che te battoranno, che te battono. Praticamente io sono aggiunto che te battoranno e nascido su 31 di Natale, però l'hanno registrato su 8 o su 9 del naso, come non me la metto. E proposta a Chida sa di francato sa Russia. L'ho preso. E tanto fa che due compleanno so fare, no? E tutto da che ho bando, invece di rifare questo sacuro, ancora bisezzi, sì, no? L'ho preso. E vado un attimo di un'altra frazione che li pone fatto e lì narra sempre cosa che io sono nato in Cravana, che è una cussosa all'H tra Pesco e Zaramonte. E invece questo che è andato a luliare in giro è De Sucrapiletto, che è una frazione che è Giosso in Bidda. Tanto imparato che è tutto bloccato e non sono riuscito a ristampare. E tocca di non attaccare sul cellulare. Eccola qua. Tanto. Augurioso faghimus a Boreddu che te battoro sempre sano. Che lugheria da induno galasceddu già gesti imparato affuttato in mano e de Cravana non de Sucrapileddu che cacchi maccottu paesano si vuole bantare o un sossuoso chi de 26 è andato affettato tuoso su 1926 su 26. Un aumento pure Antonio, poi grazie di essere venuto, poi si padora magari da legge caccato. Come dire, deve essere dei itteri a trovette, Pinuccio Chessa forse? Antonio Chessa. E qui io sono. Luciano, su tuo frate, sempre. Chiamiamo Antonio a primo, dai. Buonasera a tutti. Grazie.
è una poesia cantata, come in Samurra, e poi tu, quando fui su coro di Matteo, tutto prima di venire a scuola, e te paghiano, giocano a Samurra, e ti ha parlato, ma è una cosa bella questa Samurra. E tanto l'ha provato, quando mammentoso, con tutto il suo pochile, in giro d'umbro, ballende su ballo salto, pessinno minore, so racconto del nonno, a salute su fuoco, giocando a Samurra. Ehi, ai murra mia, sei son, treme di gue battore baranta. Ai murra mia, sei son, treme di gue battore baranta. A sa festa manna, tutti in carritone, andai a su gadua, su socche su poete, pisino minore, in coa del nonno, appena arrivato, a tutto su turrone, in tre sa baracca, buffende sa vernaccia, e tutti in giro d'undo, giocando a Samurra. Ehi, ai murra mia, sei son, teme di gue battore baranta. Ai murra mia, sei son, teme di gue battore baranta. Grazie. A tutti, tanti auguri e buon anno a tutti. Grazie Antonio, il complimento. E come un altro giro di cantone, se Rosaria Sienidi può dare un vago di allegria e poi torniamo con questa poesia. Questa è sassarese. Ci andiamo all'Argentiera. Chi c'è stato mai all'Argentiera? A voglia gente che c'è stata all'Argentiera. Adesso ce la cantiamo. Vi giuro, ora Ruzzini,
magari non danno io messa a mezzo, a paghette vaghere, una femmina col battesimo, ma proprio non vanno denaro. Il chitarraio mi sta baidendo, se fino al musicista su Mattessi, vero? Perdonate, sta armonicaio. Adesso vi faccio ricordare i balli che facevate prima. Andiamo in Spagna. Grazie a Maria Rosaria, questa bella cantone, s'allegra. Andiamo ad adenante questa poesia e in oggi in questo domo del riposo, come te la chiamano, accade una poetessa che si narra ad Angela Caterina Pani e ad una memoria ferro e non legge una poesia. Adesso sono arruida. Dai che ti sei struccata. Va bene, grazie. Grazie. E buonasera a tutti e buon
buon anno e buona pacca cumplida, Dio buon dia vita, mezzo giorno per anno, buona pacca cumplida, che cos'era più di vento, andrete finalmente frutto con tanti in terra, possiamo fare una guerra e balanziamo la vittoria, verso mano la gloria, tutto potremo andare. A mia, all'onora, allo pagare e fatene, fritto e sereno. Simone Subizazzello gli andiamo a lacrimare. Grazie. Bravissima, complimento. A voi pure un ammento di questa delle poesie e di canto. Ed io siamo a Gavino Mura di Ossi a leggere una poesia il sicuro. Un applauso a Gavino. E da poi si avvicina a Gavino Marmillatta di Ittiri, il sicuro non leggere un'altra poesia. Buonasera a tutti. Questa musica è stata dedicata a chi è che si perde in musica. In questa campagna di Rossi vado una dirigente fasciata che a Santa Margherita è dedicata. Sono stesso, sana, vista, bella devozione, cana tra sua benedizione e protezione. Occanno li faremo su una solenne passeggiata, Cabanuto sa santa, pregata e stimata. Siamo sempre appetenti e perenne della della nuova gente. Come non merece che decorare, della passare in buona compagnia e allegria. E a te che sei celeste paradiso, ti mandiamo un glorioso addio e sorriso. Grazie Gavino. A te pure un aumento e lei lo come che da poi viene male. Come a Gavino Marmillatta di Ittiri, che non legge una poesia e in più su comunque ciao, ho chiamato anche a Paringio, gli hanno detto lo prenderò di venire. Gavino Marmillatta, a parte non leggere una poesia, non narra brevemente, narramo su storia di questo su Inesimo Como. Cosa la devo dare? Savilla, Che cosa? Fatto prima così. Sì, va bene. Intanto buonasera a tutti, sono contento di essere Potte Duennere e di essere nuovo con voi. Questa poesia che ho preparato è dedicata proprio a questa struttura Savilla. Ecco, a proposito di Savilla però devo assumere anche un recurso però i tenacide e commente Ittiri finia da in Carrela e Savilla in non esiste tuttora una villa in cui veniva Saida. Ecco, da voi questo fu tutto campagna e noi siamo sinoghe. E noi siamo sinoghe, fu tutto campagna ed io so nascido e cresciuto a 50 metri da noi siamo como, quindi se non la conosco troppo bene, ma può fare immaginare di come è nascita questa villa, vi tenia a me da quindi a dedicare proprio a questa struttura, questa poesia che ho preparato, questa villa si narra che ha leato su numero di questa villa presidente. Ecco, prima fu tutto campagna in Ove, questo può queria precisare, una mano che ti devo questa poesia. Questa villa, sì, tanto me lo montano un po' piacere Maria. Tanto questa villa sono 8 narios, poi conosco questa struttura questa poesia, sono 8 sillabi per verso, per spiegare che cosa. In Oghe, villa di Chida,
bella meta e si struttura, ue dai creatura a po' vivido sa vita, fu campagna fiorita senza avere una chiusura, dividida a misura su Montigiu a sa capita, vi fosse tanca e sena come è via de logo, de pizzino fosse sfogo, de ravino piena, sa balla che fatta appena, la ponimesi su fuoco, a triangolo su gioco, fu dello zana terrena, su numene che alleato da esa villa esistente, fine saida invadente, in tutto ebraicato, più sopra han chiamato sa villa dove riposo, de anziano su corso, pro chi è solo razzato. Hoy un pare festamos, hóspites e residentes, gracias a sus presidentes, a medio anno naramos, sigrides che torramos senza essere invadentes, e buonasera chiamemos a questa bella gente. Grazie. Grazie Gavino. Cultusero che devia bene su poeta Manno Giovanni Fiore, però ha da una certa età salie abbastanza mezzana e non che potti duennere, e tanto ha raccomandato a Gavino Marmilatta abbia a leggere una poesia, vi tenia a me da che essere, però non che potti duennere, non la leggete Gavino. Intanto Giovanni Fiore deve essere presente, veniva da che è sicuro come me, e nasce due su Montigiu in Oghe, e manca di fare apposta a esso deve presentare questa poesia su Montigiu. Su Montigiu è sempre dedicato a questa zona. Giovanni Fiore naturalmente è un poeta, adesso un weekend. Il suo Montigiu mio, chi dice si torna sovrana a rodeare alta, sa che in ronda i muri in era ruspigiana annunzia si increcchi da essa sonda, in s'anima pramizzo a una sadia cana scontende passo passo, e dai gelu lughida sa luna pare deminditare attero giassos, allo sudrone caffizzato isteddos, nodidos associata che bighinos, ne sicomo mi scopien in faeddos, in soro rio russos e caminos, istragosos, chi dia guerre frangere, su vado chi lo tenede in costou, canto mindam a bogare o a nangere, primo che a giomper assai do sou, tu e gialischisi, camase mannato, er m'abito giovende a pei scurzo, conosches pro che imbattere assuato, cante lungo, su vilu o cante curzo, ammento nuda vedo e nuda cuo, persigo solo verso so in passera, daghi consiglio a luna e oggio ruo, a parruere in braccio desespera. Questo è Giovanni Fiore. Una bellissima poesia. È andata bene. La poesia bella. Grazie a Gavino Marmilatta che è bene tu a passare un'icute ora per noi. Adesso lo annunziamo già, perché la gente si prepara pure. Annunzialo solo, lo faremo da voi. Sì, da voi si pensa spazio, naturalmente. Allora, ho fatto
sto facendo su tre libero, però ha fatto poesia e il divinzo perché non lo comprende adesso un indovinello il divinzo e il casero commenta in altre occasioni e che qualcuno pure qui l'ha già inchito ponzo un indovinello a tutto che l'indovina naturalmente va da uno libero in premio, uno del suo libero che ha fatto da io. No, l'ha scritto. Sul regolamento in corso Deo recito sull'indovinello voi chiunque sia l'intuiti e che comprende di stesso indovinello deve lasciare solo sa mano se non lui lo devo che sono andato in Belunara su primo che ha sa mano nara sa soluzione e quindi a tutto il tempo deve pensare tanto se indovinello e che non vi pensiamo più sì. O se non è allora tanto si indovinello è così e figlio e mamma e de babbo questo concetto lo ha presente iscasa non testa amico né parente ti è chiaro che tu lo è come che giovannere a subro abite si ti passa da insamente frate o sorre non testa infinitia intender da idee come che dia questo è l'indovinello chi è l'indovinata se non resistete sei questo devo su un altro più facile va bene, pensate bene intanto e poi non lo narrate. Grazie a Gavino Marmelatta. Hai subito un aumento dei cucciadie che siamo colende e giamo a Luciano Chessa. Ciao Piedi, uno inchidore. Luciano Chessa c'è dei tiri. E subito non leggere una poesia. Aspettiamo a Gavino. Antonio, guarda chi c'è. Girati appena che vedi chi c'è. Ancora da questa parte, sinistra, no, destra, girati a destra. Io. Sì, però. Io Buonasera a tutti. Tanto utile se paga per anno sa chi veda questo attaccamento a sa terra. Naturale costrizione. Commente sa salvures, chi sa fozzasa, giran sa bailata al suo vento. Col 30 si trunque si curvare, caso legata da reghinas a una terra ricca di valores e di bellezza incantadora, ricca di innata esistenza, severe su chi care rinnovadas, e commente sa salvere curvadas, gli prestiamo giuramento inconscio. Grazie. Luciano, ti auguro un aumento di cucciadie, grazie a te. E come siamo a Salvatore Vinna, il suo puro è dei Ittiri e fa che parte di è un attore di una compagnia teatrale mega brava e importante. Un applauso a tutti. La compagnia teatrale, il nome sì, compagnia teatro Ittiri vicina dei nostri. C'è ancora questa è una poesia che si ha scritto tempo già dai secoli, parecchi anni fa, però purtroppo è sempre attuale.
l'ha intitolata Rano de Vaghe e narrata: si do una mirata tutti in tundu, in tottu e bagherra e aboluttu, chi trama sempre che chi complottu, capadronu si chiede del suo mondo. Su che il seguo, che brincare a tottu, su che primo non si chiede secondo. S'egoismo e si paga intelligenza, i pazzi lo lasciano a sa prepotenzia. Non basta sa di grazia naturale, se a gente cosa fa che sul danno, terremoto e peste dai tantos annos e pieno su mondo e tanto male, se a peuso governante tiranno, tratta so sudditto che animale, vivendo inconsolato su tabbisso, non pensando che sono uomini che iso. Uomini e manno che vedi minore, pur su tutto che ride sa regione, devi rispettare ogni persona, invece del vaghe suo dittatore, meschino paga sempre pantalone, con malo modo e con rigore, dai gusto so bento de sa guerra, incatenato in tutta sa terra. Popolo assoggettato con rigore, dai un paese certamente criminale, però difende son manno capitale, in ogni luogo semena un terrore, con tortura e violenza carnale, su frate o chi su frate, ite orrore. Però il chi è fatto il chitu, è appurato, ognuno di su semenato. In nuova sofferenza canta appena, si vede nella cosa più cara, sa vita distrutta più non ripara, si sa libertà de buone si incatena, si funne so soglio, sa stringe s'allara, si intona solo dritta cantilena, mori si spera, so sonno distrutto, resta solo carestia e tanto luttoso. Su petrolio è cosa velenosa, ma non che stesso chiatti su progresso, non era solo che va d'interesse e non vide sa gente lamentosa. Su tiranno faeda a revessu è cosa immorale e bigonzosa, chi su del su millennio itediamine ancora bazzente che muri de famine. Si giunisa, si spera, si vanitasa, sodio chiamadodio e cosa ichida, ma si sa che trionfa di sa vita, si catrizzare può sa feritasa, tutti in una caminera fiorita, con da persone de vaghe si ditasa, brindendo un pare con vino e rosolio e mai si da si interesso e su petrolio unito fratese sorre sotto un pare con susino e savaghe e sa banderas accendivo 1 milione di candelas da una parte a Sattera e su mare e sa piazza dei sa carrelas inno di amore podimo cantare e in tuttue semenamo con dorranos de vaghe e de amore alla cammanos. Bravo Salvatore. A te un aumento di cucciadie. Grazie. E ringraziamo il socio di Ana Simbolo che sarà da voi da fare me, ha proposto una. Suo nome questa compagnia che mi sono dimenticato di narrare. Ah, già nato. La compagnia teatrale l'ho fatto parte, compagnia Teatro Itti si narra, Maria Franca Pisano come regista e sono attore siamo improvvisato, ma siamo tirando innanzi. Grazie. Como chamamos a Paolo Deiana, un altro poeta dei Tiri. Posso dirle due parole? Buonasera a tutti intanto. Oh, fatemi un applauso, dai. No, va bene. E uno non sente, poi l'emozione. No, fatemi subare. Allora, come così fai dare il saldo italiano? Quanto lo puoi dare? È un po' complicata la cosa. Allora, devo fare una salla accompagnata, però non la conosco, la musica, e tocca della cantare gai, ma ove non dà, so che si andava, prima canta io, ma non capisco. Diversamente poi fatto uno capisce tu come, che va che delle autorità, è riferita più che a questo ambiente, a su di noi, su come passato, su come vivido. Penso che presente che stanno a samunare a Sorrio, che per sono andati a samunare a Sorrio.
mancuna. Invece mamma è andata, che oggi sei più giovane, invece mamma è una persona anziana. Dai, basta, sa che bambino. A zeppe, a che intuisci alzati, tu la conosci, non li tieni a mano. Invece mamma banda io, ti piazza io, tu, caro mio, uia. Comunque, a parte gusta, lei ha scritto questa ma di che rimerita a mamma. Il ha scritto in italiano, in tattarese, in sardo, in spagnolo, come te la chiedi? In francese. Come? Non si sente? Già non c'è un luogo. Comunque dai, questa la posso farne due così, breve, dai. Siccome questa è la prima esperienza che ha fatto nella vita mia, forse io ho 11 anni, cosa faccio quando ero a 2? E mamma mi mandava la sabato a Fontana, a partire sabato, che tanto non vai né rete idrica, né luce, né candela, nulla. E tanto sabato si attivava questa brocca di terracotta. La conosco la brocca di terracotta? Comunque, andando a sabato, e una ragù, che appoggiava una succone, che era mio, ma la succone, e una ragù. Hai custate su prima succone. Falendo a sabato questa coronetta, pigliando intoppata una vicenda, senza terracco, senza padrone, sola, fastichinosa, sicuretta, appettinata che scende un sonno, accutta il coitello e la musetta, complimentosa e mariolente. Mi rende la imbarata in succone, che trigo morisco si è sfozzata, a mostrandosi il mamma triata, senza riflettere, senza ragione. D'improvviso con una vampata, come in tessetta per il di trono, a catatta viene scusziata e cominciando la prima buccata. Oi, che la succono, essendo in verano a sintrinicata, campagna sin fiore caledono, giocando su a sepa battilata, Sirio de Busone, Fusciusone, Sarianetta, entro profumato, il filonzello senza perdono, tutto passato, non lo so come. Paolo, a ti auguro un ammetto e un'altra. Quindi questa la ficcetta che hanno proprio la mamma, durante il nenno, andai a salutare il compagno a Sarsi, a Kentuviscia e a Zeppere. Com'è te? Una piscina, mamma, perché la mamma fu del sud, tu che hanno sempre su mamma. No, io ho compiuto 50 anni. 40 anni fa. Ma io mi sono sempre... Allora mi permetto, sto rubando un po' di tempo a questo signore. Ne queria leggere una critica, che critica mera, però è politica e non so se lo può interessare, però è succede a noi siccome in Italia, noi siamo in Italia, siccome noi faremo un passo dell'Italia e tanto siamo interessati a noi. E quindi giuro, questa Charras è una ragù, charra bene venitas, dadas e appuntadas, iscritas in giornale ben dai sopra, briga di ogni dia, maniera lotizzadas, con frasi complicadas di sa televisione. Convincono la gente, attenta a cussare, reione incrociata su modo di brigare. So chi resta fedele, fatto deve stare, attende tai, provò di rosicare. Io che sono già sura e subito, gli hanno deve pensare la gente che si scura. Canto è successo vero, portalo in alto, convinto di non dare l'avvenire sereno. Hanno offuscato l'aria un tanto temporale, incubato su noi, pronto a trabucare. Sa colpa è colpa solo, ma prende dai salti. Un fiende non sa nuove, non mancano di più. Vediamo quanto è vero, dai giudizi vero, ci arrende vari, fa che ne tanto punto. San Rusto al Regno Unito, tra banca e salotto, i vorrende la colpa hanno simbolo sul rosso. 1
Bravo Paolo, complimento. Come si caccattro che leggere le altre poesie, cioè da poi la acabbiamo su tutti in musica e da leggere un'altra Gafino Marca e poi si caccattro la che leggere un'altra poesia. Ah, Peppino Donaeda, bene come Peppino. Un applauso a Peppino Donaeda di Ossi. Se vuoi il provvisatore inoltre. Buonasera a tutti. Io questa poesia l'ho intitolata Sature Manna. Ittiri, sa pianta maestosa chi ha già dentro e tenes ancora in su Parnaso di rende famosa. Onore bantu essa oltre dimora, in tre camba potente e partita e un bravrisca di etand'ognora. Sa 22 de verso si rida iniagata su mezzo un recreo caraigina sbada eterna vita. Una gamba prodotto sanno in treu e tammantata e bellos fiores pulidos e distintos senza neu. De tanta formas, varios colores, e semenato un rado in mezzo mondo mi ritende prestigios e onores. D'ogni fiore si muove giocundo sopra sa sala al devrina alle zeras a tuttuzedi di messaggio profondo. Sattera gamba, con chimas fieras, avvaedda da sa musa chi si basana in cusos rattos, con rima sinceras, sa fozzas li carignana e li asana, e l'infas de amena poesia a sanare robusta che travasana. Fa e dende si vaga in compagnia de contos attuales e passados o e rimas bellas de ogni zenia. Ma no quieren sorrato trascurados o de un'attera gamba che in altura e garriga e frutto prelibados. E cosa idere esa frutta madura? Lompida pronta, andrese buddita po fare marmellata e confettura. Tutta un'arana che tanto saporita e dà esa dulcura su un attratto che in ogni coro resta l'imprimita. Su de gusta pianta soddisfatto, vina so spudadores esigentes chi giudicende si mostrano ingrattos. Cusannaes maduras e potentes esigana cusas profundas raiginas a dare frutto in tempos siguientes e con ottavas, sonettos e terzinas. Grazie. Bravo Peppino, un ammento a te pure. Gafino non legge un'altra poesia, un'altra Pierino e poi si caccattro la che leggere, che da poi acabbiamo in musica. Nos ponemos sus occhiales però, dai Sara. Allora giusto, tanto questa poesia l'ha scritta pro babbo, a babbo è venuto a mancare in Dieoe e proprio a quest'ora per un incidente stradale e suo destino a che figlio proprio a quest'ora siamo a tessidie 21 anni a poi e so in oca e l'ha poi fatto questa spaga sterzina e un'ottava finale mi tocca da su coro in suo sino quando mi miro sa fotografia che mi ammenta un suo fatale destino visiones che infrittan s'allegria e già mi torran che in suo pensamento ponzendemi in coro s'angustia vido un istante, un momento de questa die mancare lontana che sempre m'è presente quest'ammento sa lacrimas s'acchera anche fontana e allo intendo sos caldos buttios e de pianger tiene sa gana formende copiosos duos rios, ma impotentes espro, chi sa morte fura da su mondo e sos bios. Crudele di estoccada sa sorte, ca due cussa non merita ias, però tocca de fa che scoro forte. Sas presente in sas pregatorias e in calchi concurso e poesia, dotte che due tanto posedias. Da dottas in trea famiglia, resta un abbraccio e un sorriso, tu e sa buona sorte nos invia a mani stessa da suo paradiso. Tanto questa è un'altra taffa che l'ha poi fatto sa finale, sa mano gallosa, in pilos mios, mi passaias fin tanto amore, e all'intendo che pizzino minore, dendemi carignos e dulces pipios, como sa lágrimas,
falano a Rios, vi ottende da Salosa un fiore. Manco su tempus, s'affetto distrue, s'arrado est in coro, e non che ruede. Grazie. Grazie Gavino. Pierino, te la che legge, tu hai pure una poesia. Buonasera tanto. La poesia mia è in alto e vuoi titolare, sarnue e vuoi toccare. Desideravo violare in alto si podia, su quello quando una mano tocca io. Ma la sortenza, ma solo fantasia, da minore quasi sempre pigria. Toccare sarnue, temore vitalana, pure se questi temi pare vana, in salve più salto, fatti in un nido, in mezzo si sforza bene rimunito. Da minoretto questo sogno fatto, pigata e tra terra nell'assalto, si chiede sognare, dolare sogno serra, ma menta di restare appesi in terra. Grazie Pierino, il turno. La legge tanto che Ciao ancora a voi. Buonasera. Questa è una canzone intitolata Si torno a cantare, che ha sbagliato in un periodo che qualcuno in famiglia non queria da cantare, però Deo ha poi cantato e mi sono tornato a fare. Si torno a cantare, canto con malinconia, si mi sente sia Maria, mi pone su cuore a volare, su tone natura mandato, su canto che l'ha su colo, non me lo vuole proibire, è un fatto tesoro, lasciami cantare, che mamma l'ha pinteso, su canto di zinnia, che mamma mi canta iata. Come vi torno a cantare, ascoltatemi brava gente, su canto allegramente, sa vita fa che da allungare, canto dai su coro, so canto de su logo d'oro, so canto de sa barania, che mamma mi canta iata. Grazie. Grazie Antonio. Tu la legge su no? No? Cacatro poeta che leggere cacatra poesia? La querete leggere un'altra poesia? O canta tu e o canto io, o lascia cantare a Pandora. O lascia cantare a Pandora. Se non canta tu e canto io, e tanto Pandora, lascia su io che sarà residente. Tu e io che paziente e marito non asilu. Lascia su io e poniti a ritiro. Brava, bravissima. Ebbene da Gianna, ma è la satra cantante che deve essere Giusero, ma da più di un'incomprensione di orario, però fa che in tempo se la a cantare il sapore. E intanto vorrei leggere una poesia isso, Luciano, no, non è Luciano. Bene. Cantita per parentesi Pinuccio. Corsa su tempo. Paolo, su tempo si amo mezz'ora, quindi allora questa è una voce in italiano purtroppo, diciamo pure in italiano, non la potevo dare, sì, in italiano, la possiamo dire, ma questa si sente. Allora, qui ho fatto riferimento agli ultimi della nostra società, che molti non li pensano e purtroppo bisogna guardare, perché quelli che l'alto quando li vedono se ne fregano, non gliene frega proprio niente. Allora noi li pensiamo da qui e cerchiamo di spronarli, diciamo, ma vi volete svegliare, guardate questa gente che sta morendo di fame? Allora, le parole che dico non sono tutte mie, mi sentirei un falso raccontando bugie, le ho raccolte per strada, in quelle vie composte, dipinte di lodore.
dialogando da sole per superare il dì, dall'apparente inconscio, sperando in chissà chi, certi con mani tese, quasi verso di su, altri berretti a terra, arredi da menù, sperando nei passanti con carità e virtù. Donino i loro avanzi per sollevarli su, si vedono sbragati, addobbati di tracci, cazzanti, spappolate, barba e chiome arruffati, col pigmento unti, con gli sguardi infossati, logori infreddoliti, stanno lì fermi fissi, le parole che dico non sono tutte mie, mi sentirei un falso raccontando bugie, le ho raccolte per strada in quelle vie contorte, dipinte di lordura, dentro persone sozze, dialogando da sole per superare lì, dall'apparente inconscio, sperando in chissà chi, in questa società abbiamo gli straritti, potenti da incoscienti, restano indifferenti, accorti e insaccianti, verso i fianchi, cercando buoni avanzi, ottimi utilizzanti, per loro infermi lì, sperando dignità, finiscono così, sperando in chissà chi. Grazie Paolo. E come i bizzini di prima, Maria Rosaria Sanna, con i bizzini di prima. Un applauso. E questa ve la ricorderete perché eravate giovanissime, Questa canzone la cantava Mina. Bongo la, bongo cia cia cia, parlami del Sud America, dimmelo con sincerità, nelle notti a Rio che si fa.
baciare, non lo so, non lo so. Io l'aspetto con ansia e chissà se un bel giorno per me arriverà e quel giorno il mio cuore batterà. Sarà giunta per me la felicità. Chi sarà il mio primo grande amore? Chi sarà? Chi sarà? Chi sarà il padrone del mio cuore? Chi sarà? Chi sarà? Cia cia cia, cia cia cia, cia cia cia, cia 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 cia, cia cia cia. Io l'aspetto con ansia e chissà se un bel giorno per me arriverà e quel giorno il mio cuore batterà. Sarà giunta per me la felicità. Chi sarà il mio primo grande amore? Chi sarà? Chi sarà? Chi sarà il padrone del mio cuore? Chi sarà? Chi sarà? Chi sarà il mio primo grande amore? Chi sarà? Chi sarà? Chi sarà il padrone del mio cuore? Chi sarà? Chi sarà? Allora, Sassari, lo battiareggio di Santo Donato. Lo battiareggio di Santo Donato è diventato un loco proibito. Pago Sava gialla nei requisito e i pizzini non vogliono ci giocare. E Pacquarino, Paolino e Franzichina si sono fatti padroni di tutto l'Orioni e i pizzini che vanno a giocare tutti in daretto di fazzi di turrà. A me mi pare di tre carabinieri si sono fatti padroni di tutti i carreri. Con i rubati sono rubati tre e lo silenzio va criticare a te. E una accusa di esaurimento a Pacquarino tutto canto rendimento e l'altro due non sanno cosa fa. Tutta radi so sempre a giardina. E Pacquarino, Paolino e Franzichina si sono fatti padroni di tutto Rurrioni e i pizzini che vanno a giocare tutti in daretto di fazzi di turrà. A me mi pare di tre carabinieri si sono fatti padroni di tutti i carreri. Qui se non porta un po' l'allegria quando si canta, altro che adesso di nuovo Faccia di tutta. dai, la facciamo, la facciamo, la facciamo. La stanno aspettando, allora la facciamo adesso. Dai, la facciamo di tutta. Chi la sa faccia di tutta? Chi la sa? Tutti la sanno. Ah, ok, dai.
signorina. Buonasera signorina, buonasera. Come bello stare a Napoli e sognare. Anche il cielo sembra dire buonasera. La vecchia luna che sul Mediterraneo appare. Ogni giorno ci incontriamo camminando, dove parca la montagna scende in mare. Quante volte abbiamo detto sospirando, in quell'angolo più bello del mondo. Quante volte ho sussurrato amore, amor. Buonasera signorina, chi sbigubba. Buonasera signorina, chi sbigubba. Ogni giorno ci incontriamo camminando, dove parco e la montagna scende in mare. Quante volte abbiamo detto sospirando, in quell'angolo più bello del mondo. Quante volte ho sussurrato amore, amor. Buonasera signorina, chi sbigubba. Buonasera signorina, chi sbigubba. Buonasera signorina, chi sbigubba. Allora, sta facendo rose rosse. No, ha detto che non ce l'hanno, non ce l'hanno. Ascoltate. Al fondo. Basta avere il fondo. Basta avere il fondo. Ma loro devono sapere la Io lo so. una canzone in napoletano adesso. Va bene? Chi sa il napoletano? Nessuno? Stai sempre a montate mezza sta via. Non mangi più, non dormi più, che fecondria. Oi vicceri, che bella chi sta gelosia. Tu vuoi soffrire, tu vuoi morire, chi t'o fa fare? E corre in bracciate mamma, sace me dicere, dire tutta verità, papà te può capire. E passi spazi sotto a stu balcone, ma tu sei guaglione. Tu non conosci femmine, sei ancora così giovane. Tu sei guaglione che ti mise in capo, va a giocare a pallone. Che pone di ste lacrime, fatte non mi fa ridere. E ci desidereva e non faceva piacere. Adesso dice una papà, chissà come va per me. Stai sempre a capo, buttate mezza sta via. Non dormi più, non bevi più, che sei l'utria. Oi vicceri, che bella chi sta gelosia. Tu vuoi soffrire, tu vuoi morire, chi t'o fa fare? E ti desidereva e non faceva piacere. Dille tutta verità, che papà te può capire. E passi sotto a stu balcone, ma tu sei guaglione.
casa, non faceva piacere, a su cena papà, chissà come va per me, e si desidera casa, non faceva piacere, dille tutta verità, che papà te può capire. Complimento a Rosaria e Sanna. Aspetta Rosaria che i bizzini di prima non lo presenta, se no? Allora ci presentiamo come nome chitarra solista Gavino Lorica. fisarmonica Pinuccio Secchi. chitarra classica, percussioni Ivo Perantoni. Grazie ancora agli bizzini di prima. E come finimo con Gianna Melas, che è una cantautrice de babbo, de mamoiata e de mamma de Portodurre. Per il canto io chiamo a Peppino Donaeda che non legge un'altra poesia, non che leggere. Per il canto Gianna si prepara e acabbiamo con Gianna. L'istimus che sa società umana naramus è composta di homines e di feminas. È difetto subinata dai stessi uomini e della femmina, ma un difetto che te odio dai una parte dai altri sa maleducazione. Infatti sì, questo sonetto si è intitolato Sa maleducata. Come chi mi ha mancato il rispetto d'essere piritosa, se sconvinta, se ne pensare che vi sei spinta in anda la schifare in pagudretto, se rutta atteso dai suoi vari snetto, che solo il logo bascio si è distinta, ta su macchina le ha dubalinta, mutrende chi si sbriva de intelletto. Non ti sei spigiata in abbasnetta, sa, e camutra chi sei de bascia in scuola in giardino ste vaghe, non fioris. Non ti frattimo, ne fatto minetta, sa, ma può tornare una cosa sola, macca se nachida e macca di moris. Grazie. Si sente? Un po', sì, vabbè, un po' di effetto magari, un po', non lo so, non troppo però, ecco, così forse va bene, no? Si sente? Ok, io sono Gianna Melas, avevo preparato in realtà un po' di canzoni però ho confuso l'orario, quindi sono arrivata tardi, quindi adesso farò qualche canzone perché c'è tempo. Inizio con una canzone, quindi ho cercato un po' di fare canzoni che conoscono tutti. Provo a iniziare con questa, vediamo se questa la conoscete.
ministro. Allora, vediamo anche questa sempre. A me piacciono i Tazzenda, si capirà adesso perché forse questo, vabbè, l'altra non è di Tazzenda, ma questa sì. Se ci si sposta non funziona. Ok, non diceva adesso facciamo un'altra canzone un pochino più movimentata per quanto si sa fare con pochi strumenti. Allora. Vediamo se riusciamo. Anche questa di sicuro la conoscete. Però è regolarsi bene l'armonica. Makuada, Sakaramea.
Un'altra va bene. Sempre d'azienda? Sì, questa è in realtà una canzone di Andrea Parodi con la quale avevo pensato di chiudere la serata. In realtà avevo preparato più canzoni, peccato perché ho sbagliato l'orario. Non ti preoccupare, Meglio di niente. anche quelle di Andrea Parodi le conosciamo. Così Questo è un po' difficile da cantare, però con l'emozione speriamo mi venga bene, ci proverò. Vabbè, calma. Allora, qua...
Noi abbiamo accabato la serata e siamo contenti di che hai colato poche ore dei Fago e Recreum para voi. Devo ringraziare tutti gli artisti che sono venuti, si sono prestati a bene, tutti i poeti, Antonello Corretto che no, trasforma sempre la serata in documento, in video, e la direttrice Teresa Pugioni che nos ha invitato a essere in oche questo sera. Io ringrazio l'associazione alla Simbolo in nome di Mario De Montis, i Pissini di Bultudurra, tutti i poeti di Codrongianus, di Ittiri, di Perfugas, la cantante stupenda di Mamoiada, Maria Rosaria, un abbraccio grandissimo, e poi ringrazio naturalmente tutto il personale di Savilla che ci ha coadiuvato nel tenere tranquilli, poi i parenti e tutti loro che sono meravigliosi. Grazie di cuore, è stata veramente una bella serata. Dimenticavo i poeti di Perfugas, non volevo dimenticare nessuno. Io invito a suo poeta di Perfugas, Dene Rainoche, che vi teniamo me da non fare una fotografia tutto un pari, pure su personale, pure Gaffino Marmellata. Volevo dirvi che faremo un rinfresco, lì fuori c'è tutti gli ospiti che sono venuti per questa serata, ci incontriamo lì fuori e brindiamo per questo anno nuovo. Grazie di cuore.